Gentili telespettatori, ben trovati dalla redazione di TPN Veneto, Giorgio Vizzoni. Adesso leggiamo quanto c'è scritto il senatore Paolo Scarpa Bonazza Buora in merito al putiferio che è capitato nel centro-destra di Portogruaro, una dichiarazione che farà sicuramente discutere. Vedo che in questi giorni a Portogruaro è ripreso un franco dibattito sul futuro della coalizione che fronteggerà le prossime elezioni comunali, le sinistre. Ritengo opportuno esprimere ancora una volta il mio punto di vista. Sono convinto, scrive Scarpa, che Angelo Tabaro sia il nostro candidato naturale e conferma apprezzamento per le sue qualità umane e politiche. Ciò non significa che sia l'unico candidato possibile. Molto chiare queste parole di Scarpa. Nella nostra parte politica e nella comunità portoguarese non mancano certo altre possibilità di eccellente profilo. Ma Tabaro si è speso bene nella campagna elettorale della primavera scorsa e credo che la prossima volta il suo impegno, se sostenuto da tutti con la medesima convinzione, potrà conseguire un risultato migliore. Sono anche convinto che Tabaro possa avere la legittima ambizione di essere espressione del PDL, che, in quanto lista di maggioranza relativa a Portogruaro, ha ovviamente l'onere di indicare una candidatura a sindaco e di coagulare una maggioranza vincente con la partecipazione delle altre liste che hanno il medesimo obiettivo di cambiamento e di sviluppo. Confido che tutti gli attori abbiano la consapevolezza che la cittadinanza richiede opzioni chiare, riconoscibili, attorno a simboli altrettanto chiari e riconoscibili. Consiglio pertanto di evitare inutili frammentazioni che, come si è visto, nulla aggiungono e non garantiscono al candidato sindaco quella compattezza che tutti dichiarano di volere. In quanto senatore di Portogruaro ritengo sia dovere mio continuare a mettere a disposizione le mie energie per questo obiettivo di cambiamento. Più chiaro di così? E la valutazione che mi rende più positivo di tutti in questo momento è che vedo un'unitarietà, ripeto, che mai abbiamo avuto in passato come in questo momento. Siamo articolati perché le sensibilità sono evidentemente diverse ed è giusto che sia così, ma siamo compatti e uniti per raggiungere un obiettivo che, come diceva il nostro Angelo Tabaro, non è l'obiettivo della sedia, ma è l'obiettivo del cambiamento e della corretta e stabile amministrazione della nostra città. Grazie.